chi è colui che amo non lo saprete mai scruterete i miei occhi per scoprirlo e altro non vi vedrete che il fulgore dell'estasi io lo imprigionerò perché mai possiate immaginare chi ho dentro il cuore e li lo cullerò silenziosamente ora dopo ora giorno dopo giorno anno dopo anno vi darò i miei canti ma non il suo nome lui vive in me come un morto nel suo sepolcro tutto mio lontano dalla curiosità dall'indifferenza dalla malvagità grazie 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 grazie